rotto la corda. Ci ha preceduto, di chi ha lottato, è di riproporre quelle pratiche, discutere di quelle teorie, farle proprie, lottare insomma contro il recupero che lo Stato e le istituzioni perpetrano nelle loro celebrazioni formali, per svuotare, per annacquare, per rendere docili le pericolosità insite nelle memorie. Dopo averci ammazzato ci ammazzano ancora, perché ad esempio il comune di Mel accetta di intitolare a Sbardellotto un monumento nel 2005. Perché è una vittima, perché l'anarchico ha solo progettato di uccidere il duce, perché il duce
divenne una figura terribile per l'opinione pubblica, perché non gli fu fatto un giusto processo. Cercano di annacquare la figura, riabilitarla attraverso la vittimizzazione. Angelo Sbardellotto tentava di ammazzare Mussolini all'inizio degli anni 30, quando cioè il Duce era acclamato da mezzo mondo, da 4/5 degli italiani. Mentre vive in Belgio nel 28, riceve la chiamata obbligatoria alle armi e la rifiuta perché è anarchico. Torna in Italia clandestino, solo per abbattere l'autorità, il capo, il Duce. Questa è l'ispirazione che vogliamo ritrovare oggi. L'odio per lo Stato, per l'autorità, per gli sfruttatori, l'amore per chi non vuole essere complice di queste atrocità, per chi agisce come Angelo, pistola alla mano e bombe artigianali in tasca, perché agire oggi, come fece lui in passato, non è solo possibile, auspicabile. Per come la penso, è l'unico modo di sostenere chi è morto, chi è in galera, è l'unica gioia che ci rimane in questo futuro apatico di isolamento. È la connessione che ci lega anche tra sconosciuti, che ci riappropria della vita. Viva l'azione diretta distruttiva, viva Angelo Sbardellotto, morta al potere. Sbardellotto Dax, da ieri a oggi, a tutti i compagni caduti combattendo contro il fascismo e lo Stato. Conoscono chi sei e sanno tutto ciò che fai. No, poi non lo sai, ma ti racchiudono in un file. Fight for your right, qui non conta quanti right ti danno. Chiedi di chi sei, perché loro già lo sanno. Sanno chi sei, dove tutti appariranno. E intanto già si stanno geolocalizzando, stanno registrando estreme informazioni, associando in descrizione i nostri cognomi e nomi. Membro, pure non volendo, vivendo dentro due esperimenti e vedendo con un drone ovunque andrai. Filone e soldato, il senso kilobyte. Gelato per alato, commercializzato e legato alle richieste del mercato. Spiato dal dispositivo che hai comprato, stipato nell'archivio e poi dimenticato. Siamo spiati, controllati, datati con varie schede, segnali, tradati, gelati, dove nessuno li vede. Impilati, poi stipati, sottratti, catalogati e schedati sugli atti, se la questura li chiede. Il grande occhio che vede dagli obiettivi chiede fede, pagliativi nella cerca del grande archivale. Prende piede la gente che cede, concede i suoi dati privati, dati in buona fede. Digito pressione di un tasto, informazione sul vaso della maglia di incasso, sottoposta ad un filtro, dopo clicchi sul testo, la scelta busta sventa dopo un costo. Si manda presto, metti la tua foto sul fisso, condividi il progresso, mentre effetti l'accesso, la foto dal gesso, riflesso col busto, l'inflesso di gesso, lì adesso ma come sei messo? Morte incisa sulle porte, chiuse la corte, sparo il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con torte la loro posto, di chi ancora non te morte, morte incise sulle porte, chiuse dalla corte, sparano il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con torte la loro posto, di chi ancora non te morte. Inutile scappare, sanno già come seguirti, dicono già del male per violare i tuoi diritti. Sia legale con lo scopo di fondare un ordine mondiale riservato a pochi eletti. Dimmi ciò che aspetti, se stai fermo, i loro progetti vanno dritti in tempi stretti su l'inferno, all'interno della terra un blocco in guerra sferra colpi, mentre ne schiedano colpi, schierano i più forti, spioni più contorti, fotografano i volti, registrano gli ascolti di molti, filmano i momenti più sedenti di una vita e ti aspettano l'uscita. Varie tessere magnetiche, pronte, cibernetiche, foto che dopo ricarichi con dediche. Una stupidaggine, un'indagine che scatta sopra la pagine, uscite fuori da un'immagine, assuefatti dallo smartphone, social cellulari pubblici sono in controllo, a livelli capillari, signori, spesso involontari nella rete, subirete l'ignoranza che apportate della quiete. Una rete truccata da controinformazione, ci sfonda le volte, rivolta le incontre porte, la percezione prosciuga cariche di sovversione, saturando l'aria di buone intenzioni, dispersa sui desktop, detto copper rack, e sei nel resto, non serve un vero intento, basta con pretesto, black, block, ride, a buio presso, appoggio la chiaccio, preferisco l'innesco, detto copper rack, e sei nel resto, non serve un vero intento, basta con pretesto, black, block, ride, a buio presso, appoggio la chiaccio, preferisco l'innesco, morte, incise sulle porte, chiuse dalla corte, sparano il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con storte, non posso di che ancora non è morte, morte, incise sulle porte, chiuse dalla corte, sparano il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con storte, non posso di che ancora non è morte, morte, incise sulle porte, chiuse dalla corte, sparano il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con storte, non posso di che ancora non è morte, morte, incise sulle porte, chiuse dalla corte, sparano il cammino di chi sorge, scorte di vittime nel forte, ammoniscono con storte, non posso di che ancora non è morte. Yeah!
diventano, non se lo inventano, ma lo stentano. A chi ci sta dietro la nazione, che alimentano. E segui il successo, insegui nell'accesso. Cerca la fortuna e porta la riva del cesso. Se cerchi altrove, cerchi te stesso. Troverai un tesoro che nessuno ti ha concesso. Sono forze scinte, finte nelle nostre vite. Chiuse più guarda te soffitte per rendere nuovo mite. Tutte unite in infinite possibilità, che se riunite possono cambiare sta città. Tra gli alite programmi no quality gravity. Ti robotomi nell'era dello stretti. Siediti, ti resta a guardare, chiediti se paghi solo quel che vedi e cedi nei tuoi debiti. Agisci, lite interne che percepisci. Lasci la volontà così la cresci. Conosci te stesso e spegni la TV. Capisci pure tu se vedi qui non scegli più. Sono forze nascoste che si trovano in noi stessi. Sono scatti di rabbia per lo spreco degli eccessi. Sono sempre al tuo fianco, voglio che erano le crisi. Sono compagni fisici che accompagnano i tuoi posti. Sono forze nascoste che si trovano in noi stessi. Sono scatti di rabbia per lo spreco degli eccessi. Sono sempre al tuo fianco, voglio che erano le crisi. Sono fonti commossi senza pieghi paradossi. Le forze iste come le vincite che inciti. Sì. Sforze diramate si propagano dentro di te. Simboliche matoniche sono simboliche. Feriscono, commuovono se non rispetta il codice. Codice che nasce dall'esperienza in faccia. Mi cresce e si modella sull'istinto più tenace. Non fida pace. No, quando in gioco l'amicizia spinge la nazione quando frutta l'ingiustizia. Forze sono le passioni che ci uniscono. Legami straordinari che ordinariamente agiscono. Si riferiscono alla tua parte piuttosto nostra. Ciò che senti dalla zona nascosta. E non c'è forza più importante delle forze interiori. Già calcano il livello di dimensione catastica, vincendo l'istinto a combattere l'autorità. Perché sanno la ragione dei forti non ha pietà e non ne ha. Chi si vende la vita e la dignità non ne ha. Chi baratta quel poco che resta nell'anima ce l'ha. Chi può ancora guardarsi negli occhi per ritrovare l'emozione che spiega forza nei boschi. Sono forze nascoste che si trovano in noi stessi. Sono scatti di rabbia per lo spreco degli eccessi. Sono sempre al tuo fianco quando calano le crisi. Sono compagni fisici che accompagnano i tuoi passi. Sono forze nascoste che si trovano in noi stessi. Sono la realtà che non accetta compromessi. Sono sempre al tuo fianco quando calano le crisi. Sono volo di commozzi senza ambienti paradossi. Sì. Forze insite. Grazie a tutti. Adesso l'hai rotto. Sono un cazzino. No, aspetta. È la rivolta. Non ce la vedo mai.